Silvestra, la strega maestra. In una foresta c'è la strega Silvestra che è un po' fuori di testa. Vuol farla maestra, ma il suo sguardo è sinistro, ha un fare maldestro, le labbra sporgenti, la lingua tra i denti, i capelli spioventi, le orecchie allungate e le ciglia arcuate. Con questo suo aspetto lei non rassicura e di andare alla scuola nessuno si cura. E allora chi fa da maestra la strega Silvestra? Gli alunni ce li ha e sono sempre presenti, anche se sono solo dormienti. I ghiri dormiglioni presenti alle lezioni sono proprio alunni buoni. Nessuno disturba e lei, che è un po' orba, sembra non se ne accorga oppure fa finta per non darsi per vinta. Così sopra un tronco che fa da lavagna, lei traccia dei segni con una castagna. Nessuno l'ascolta, ma a lei poco importa. E a voce ben alta ripete convinta a quei ghiri sonnacchioni: state attenti alle lezioni. Poi spiega, parlando lei sola, che il gallo non vola, il sole riscalda, la pioggia ci bagna. Continua per ore, finché, soddisfatta di quella lezione, saluta la classe assopita con un cenno delle dita. Subito dopo però la invita alla prossima lezione, nel posto preciso dove sono le more. Il coniglio biancolino, con sua grande meraviglia, vide un dì nella boscaglia un cespuglio pieno di foglie che era nato all'improvviso e sembrava messo apposta proprio lì nella vista. Preso allora dalla voglia di mangiare qualche foglia, con un balzo fu sul posto del cespuglio grosso. Lesto lesto il coniglietto addentò in un solo istante la sua foglia più invitante, ma ahimè di manovre dovette farne tante per cercare di staccarla dal cespuglio. Piglia, piglia, cogli, cogli, tira e molla, non riuscì proprio a sganciare quella foglia. Tentò poi con altre foglie, coi trifogli e quadrifogli, e successe un parapiglia, si impigliò dentro il cespuglio, e fu allora che si accorse dell'imbroglio, dello sbaglio, dell'abbaglio in cui era corso. Quel cespuglio tutto foglie era fatto sol di paglia. Il coniglio biancolino, quando uscì da quel garbuglio, con la paglia sulla testa, sulle ciglia e sopracciglia, somigliava, manco a dirlo, più a un pagliaccio che a un coniglio.